Padova come Genova. Il Movimento 5 Stelle nella bufera dopo il ricorso contro l'esclusione vinto dalla candidata Cassimatis nella città della Lanterna rischia il bis anche all'ombra del santo. Leonardo Forner, sconfitto alle comunarie da Simone Borile, è chiaro. Dopo il post di Beppe Grillo di giovedì scorso si apre un nuovo capitolo in quanto è stata palesata una violazione del regolamento perché non è stato dato l'anticipo di 24 ore come appunto previsto dal regolamento per la votazione sulle comunarie, quindi a Padova non sono state date queste 24 ore di preavviso che magari potevano consentire agli attivisti che dovevano scegliere fra le due liste di conoscere meglio i candidati. Forner chiede l'annullamento delle comunarie di Padova. In caso contrario è pronto a presentare un ricorso. Noi come gruppo penseremo se sarà il momento di agire per le vie legali. Comunque non è esclusa questa opzione. Forner pretende l'intervento diretto dello staff di Beppe Grillo e dà un ultimatum. Una settimana, oggi è lunedì, spero che per fine settimana la situazione sia chiarita e si possa finalmente iniziare la campagna elettorale.